E' stato fatto Volevamo dirvi una cosa Ci abbiamo pensato tante volte E finalmente ci siamo decisi Io adesso bianco Beh abbiamo deciso di lasciarci Eh? Vogliamo fare una separazione per gradi? Naturali? Se nemmeno che ci si dicono Per non ci siamo, ci sarò per sempre Vorremmo provarci State facendo una cazzata Ve lo dico anche al contrario Con i soldi come fate? Forse potremmo restare qui. Stiamo qua tutti e due? Per un po'. Già così non c'è mai riuscito nessuno. Ammettilo. Come stiamo finendo io e Tommy? Sto definendo per niente. Andiamo bene. Voglio vedere quando la vedi con un altro. Hai un'altra? Ha un'altra. Le scappatelle tra me e lei. Ce la diciamo. Non ci capisco più niente. Non so più se essere felice o... o infelice. Beh, ne dubbio felice. Grazie. Grazie.